Quella non l'abbiamo vista domani! Quella ieri non l'abbiamo vista! Questa è una coppia e quella! Ah quella è un'altra, è vero! Sara, vieni che c'è la macchina, Sara! Quella? Che è quella? Oh sì, c'è la macchina forte! Eccola, eccola, Paolo, si è partita Pepsi! Eccola, eccola! Pepsi! All right, so, are we having fun? It's the Alabama Jubilee 2011! All right! All right, the Pepsi balloon is taking to the sky as we speak. Good and great evening! Am I ready to sing? Am I ready for some fireworks? No! It's gonna light up the night skies, and the sun goes down, it's gonna be a beautiful night! It's raining! Do you want to have some more sponsors out here? Ma che è la direzione? Eccola, stasera? Nooo! Stasera? Eh, guarda, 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 guarda! Eeee! Eeeew! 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 Sì, sì.